Ben ritrovati amici ancora una volta dai Verdi Marti. Oggi piccolo focus sul divo della M-Live. Ricordando che l'interfaccia utente di Ivo è molto simile a quella del Merish 5 e Merish 5 Plus, la M-Live ha fatto uno sforzo non indifferente per andare a coccolare i propri utenti e farli sentire a proprio agio anche su una macchina che ha molti meno controlli fisici del Merish. Detto questo, oggi prendiamo in esame il tasto IN. Premiamo il tasto IN, andremo in una schermata dove possiamo vedere tutti gli ingressi del nostro divo, quali microfono 1, microfono 2, harmonizer e line in. Ovviamente il divo, perdendo il controllo fisico e quindi il fader, viene gestito direttamente dall'interfaccia touch. Quindi basta appoggiare il dito e vediamo subito che possiamo cambiare e intervenire sui vari controlli. Abbiamo il microfono 1, possiamo subito mettere in mute, oppure togliere il mute, andare a settare il gain a nostro piacimento. Anche qui, essendo un gain digitale, il gain verrà salvato nelle impostazioni una volta usciti da questa pagina. State molto attenti, perché spesse volte il discorso del gain è un discorso un po' stellare, non si capisce bene, non si ha una preparazione per usare correttamente questo parametro. Allora il gain dobbiamo settarlo proprio nella maniera migliore possibile, quindi agganciamo il microfono, diamo gain finché non abbiamo un suono abbastanza corposo ma che non arrivi mai allo 0 dB o superi lo 0 dB, che è la zona appunto di distorsione. Quindi cerchiamo di settare sempre molto bene questa funzione con i nostri microfoni, perché poi dovremmo andare a cambiarla in caso cambiamo microfono, perché ogni microfono ha una risposta diversa e quindi avrà bisogno di più o meno gain. Ovviamente abbiamo la stessa cosa sul mic 2, abbiamo la stessa cosa sull'harmonizer che possiamo mettere in mute e possiamo dare il volume dell'effetto direttamente qui, e poi abbiamo il line in stereo che possiamo mettere in mute e dare anche qui gain più o meno. In ogni canale abbiamo il setup. Se noi andiamo sul microfono 1 e proviamo setup, ecco qui si apre il mondo. Allora, qui possiamo gestire innanzitutto vedere se il nostro preamplificatore va in distorsione, quindi vedere proprio il fader virtuale colorato che si alza fino ad arrivare alla soglia della distorsione, quindi lo 0 dB. E qui possiamo andare subito a capire se stiamo lavorando bene oppure stiamo un po' esagerando. Poi abbiamo il pan, quindi la regolazione del pan, che non è altro che mettere il canale o in maniera stereofonica o verso sinistra o verso destra, quindi left, sinistra, right e destra. Poi abbiamo il taglio dei 100 Hz. Questo perché? Perché alcuni microfoni, soprattutto quelli a condensatore, hanno una risposta in frequenza elevatissima e sappiamo bene che dai 100 Hz in sotto sono tutte tra virgolette rumori che potrebbero essere comunque amplificati dall'asta, dai colpetti che diamo magari involontariamente se andiamo a colpire l'asta del microfono condensatore, e quindi questo taglio di frequenza dai 100 in giù permette di eliminare questi problemi alla radice. Poi abbiamo la Phantom, quindi come detto sul divo come sul Merish possiamo agganciare sia microfoni tradizionali dinamici che anche microfoni a condensatore. Però sappiamo bene che il microfono a condensatore per funzionare ha bisogno di una corrente aggiuntiva e questa corrente si chiama Phantom, e ci sono prodotti che hanno la possibilità di attivare la Phantom sui canali microfonici, altri no. In questo caso Divo e Merish hanno questa possibilità, quindi possiamo scegliere il microfono che preferiamo, anche quello dei nostri sogni, tipo una KG 414. Poi, detto questo, andiamo a analizzare le frequenze. Qui abbiamo gli alti, i medio-bassi e i bassi, quindi alti, medio-bassi, alti, medio-bassi e bassi. Possiamo andare a scegliere innanzitutto il gain di ogni frequenza. Poi andiamo da quest'altra parte a scegliere proprio la frequenza su cui intervenire. Ecco perché si dice equalizzatore parametrico, perché andiamo a scegliere proprio la frequenza. Quindi
andiamo a scegliere la frequenza degli alti, la frequenza dei medio alti, la frequenza dei medio bassi e la frequenza dei bassi. Abbiamo anche la possibilità di scegliere la campanatura dei medio alti e dei medio bassi. La campanatura non è altro che quella campana che possiamo allargare e stringere per diciamo restringere il campo su cui il gain va a intervenire. Se io metto 6 dB, facciamo un esempio, a 2000 kHz, ok? 2.4 kHz, scusate, che cosa significa? Che questa frequenza mi va a intervenire lì con una campanatura di base. Se vado ad allargare o stringere la campanatura, lui va a diciamo intervenire e reagire anche sulle frequenze vicine a questo 2.4 kHz in base a quanto abbiamo allargato o stretto la campanatura. Quindi alti, medio bassi e bassi con medio alti e medio bassi con campanatura selezionabile. Poi abbiamo il compressore. Possiamo scegliere la soglia. Abbiamo il noise gate, sempre col tasto di accensione e spegnimento possiamo scegliere la soglia. E diciamo che questo è tutto per il microfono 1 e il microfono 2. Premendo il tasto ESC possiamo ritornare in e andare a vedere invece l'harmonizer. Se vado a fare setup, qui posso scegliere come deve intervenire l'harmonizer. Quindi in questo caso il volume generale dell'effetto, l'effetto vero e proprio e scegliere come farlo funzionare. Quindi come vocoder, come melodia tracker, quindi lui segue la melodia che noi facciamo sulla tastiera, come keyboard o come voice. Tutte queste funzioni sono importanti perché poi in base a questo possiamo andare a interagire. Ricordiamo che l'harmonizer è solo sul microfono 1, bene, solo sul microfono 1. Poi andiamo su line-in, qui possiamo equalizzare la nostra linea in ingresso stereofonica andando proprio a fare la stessa cosa che facevamo con i microfoni, quindi andare a scegliere le frequenze con frequenze alte, medio basse e basse, proprio andando a sceglierle proprio e andando a dare il proprio gain sugli alti, medio bassi e bassi, vedete? Quindi qui il gain e qui la scelta delle frequenze. Ovviamente abbiamo anche la campanatura, vedi la Q che va per campanatura, e un grafico che ci fa capire qual è la curva di equalizzazione che abbiamo scelto. Poi, detto questo, mi pare che abbiamo finito con questo tasto in, esatto. Io direi di fermarci qui e ricordatevi sempre che quando noi abbiamo un mixer e dobbiamo andare a settare microfoni, dobbiamo andare a settare anche magari line-in eccetera eccetera, è molto importante far lavorare il mixer bene, quindi avere un gain giusto, per cui non è né troppo basso né troppo alto, ma è giusto, e se noi abbiamo un intervento fissato in maniera perfetta avremo una buona quantità di effetto e soprattutto anche una buona equalizzazione, perché tutto quello che è effettistica interviene dopo l'ingresso. Quindi se noi abbiamo già un ingresso distorto è normale che quando andremo ad effettare l'ingresso o a mettere equalizzazioni questo effetto risulterà distorto perché parte da una fonte già sbagliata. Quindi una piccola lezione. Cercate di essere anche magari non proprio, non dovete mai essere allo 0 dB, no? Però cercate di tenerlo un pochino più basso il gain, perché poi quando si va ad equalizzare il tutto si va genericamente a togliere determinate frequenze ma ad aggiungerle. Quindi finché togliamo andiamo un po' a svuotare e non è un problema, ma quando aggiungiamo e quindi andiamo ad alzare i dB, ecco qui che andiamo ad alzare il risultato finale, che se noi abbiamo un tenuto non troppo alto risulta comunque gradevole e anche questo preciso, e poi potrà essere effettato a nostro piacimento e comunque sempre in maniera corretta. Detto questo amici, ricordo di iscrivervi al canale, di cliccare sulla campanella e stare sempre con Eber Marti. Perché? Perché più avanti ci saranno i prossimi approfondimenti, perché dovremo vedere l'out, le FX, l'harmonizer, il PC, il web, il look, vabbè, eccetera, e altri funzionamenti generali. Amici, detto questo, un saluto sia da Eber che da parte della M-Live a tutti i miei utenti. Ciao ragazzi!